accedere accedere credere nota nota corso corso manica sleeve punto attività commerciale business attività commerciale business forno oven forno oven esame exam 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 onesto honest onesto honest accedere accedere credere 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 nota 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 note corso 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 manica manica forno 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 to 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 Esame. Exam. Onesto. Onesto. Honest. Accedere. Enter. Accedere. Enter. Credere. Believe. Credere. Believe. Nota. Note. Nota. Note. Curso. Course. Curso. Course. Manika. Sleeve. Manika. Sleeve. Punto. Score. Punto. Score. Attività commerciale. Business. Attività commerciale. Business. Forno. Forno. Oven. Forno. Oven. Forno. Esame. Exam. Esame. Exam. Onesto. Onesto. Honest. Honest. Attraverso. Across. Attraverso. Across. Chiacchierare. Chacchierare. Chacchierare. Chat. Indovina. Guess. Indovina. Guess. Zangzare. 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 Mosquito. Supra. Above. Supra. Above. Humano. Human. Humano. Human. Ripetere. Repeat. Ripetere. Repeat. Tribunale. Court. Tribunale. Court. Inserisci. Add. Add. Inserisci. Add. Dietro a. Behind. Dietro a. Behind. Attraverso. Attraverso. Across. Chiacchierare. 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 Indovina. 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 Gas. Zanzara. Zanzara. Mosquito. Supra. Supra. Above. Humano. Humano. Human. Ripetere. Ripetere. Repeat. Tribunale. Tribunale. Court. Inserisci. Inserisci. Ad. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Behind. Attraverso. Across. Attraverso. Across. Chiacchierare. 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 Chat. Indovina. Guess. Indovina. Guess. Zanzara. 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 Mosquito. Supra. Above. Supra. Above. Humano. Human. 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 Ripetere. Repeat. Ripetere. Repeat. Tribunale. Court. Tribunale. Court. Inserisci. Add. Inserisci. Add. Dietro a. Behind. Dietro a. Behind. Caro. Dear. Caro. Dear. Pazzo. Crazy. Pazzo. Crazy. Male. Hurt. Male. Hurt. Improvviso. Sudden. Improvviso. Sudden. Ufficiale. Ufficiale. Officer. Impostato. Set. Impostato. Set. Aquilone. Kite. Aquilone. Kite. Solitario. Solitario. Lonely. Solitario. Lonely. La libertà. Freedom. La libertà. Freedom. Calore. Heat. Calore. Heat. Caro. Caro. Deer. Pazzo. Pazzo. Crazy. Male. Male. Hurt. Improvviso. Improvviso. Sudden. Ufficiale. Ufficiale. Officer. Impostato. Impostato. Set. Aquilone. Aquilone. Solitario. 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 Lonely. La libertà. La libertà. Freedom. Calore. Calore. Heat. Caro. Deer. Caro. Deer. Pazzo. Crazy. Pazzo. Crazy. Male. Hurt. Male. Hurt. Improvviso. Sudden. Improvviso. Sudden. Ufficiale. Officer. Ufficiale. Officer. Impostato. Set. Impostato. Set. Aquilone. Kite. Aquilone. Kite. Solitario. Lonely. Solitario. Lonely. La libertà. La libertà. La libertà. Freedom. Calore. Heat. Calore. Heat. Gettare. Gettare. Throw. Throw. Trucco. Trick. Trucco. Trick. Farfalla. Butterfly. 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 Conchiglia. Shell. Conchiglia. Shell. Vaso. Vase. Vaso. Vase. Torre. Torre. Tower. Torre. Attraversare. Cross. Attraversare. Cross. Crescere. Grow. Crescere. Grow. Contanti. Cash. Contanti. Cash. Battaglia. Battle. Battaglia. Battle. Battle. Gettare. Gettare. Throw. Trucco. Trucco. Trick. Farfalla. Farfalla. Butterfly. Conchiglia. Conchiglia. Shell. Vaso. Vaso. Vase. Torre. Torre. Tower. Attraversare. Attraversare. Cross. Crescere. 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 Grow. Con tanti. Con tanti. Cash. Battaglia. Battaglia. Battle. Gettare. Tric. Throw. Gettare. Throw. Trucco. Trick. Trucco. Trick. Farfalla. Butterfly. butterfly conchiglia shell shell vaso vase vase torre tower attraversare cross attraversare cross crescere grow crescere grow contanti cash con tanti cash battaglia battle battaglia battle aereo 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 aircraft pistola gun pistola gun condanna frase sentence condanna frase sentence cura cure cura cure accettare accept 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 cieco blind cieco blind bagnato wet bagnato wet giro tour giro tour allarme alarm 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 ponte bridge ponte bridge aereo aereo aircraft pistola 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 gun condanna frase condanna frase sentence cura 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 cure accettare accettare accept cieco cieco blind bagnato bagnato wet wet giro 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 tour allarme allarme alarm ponte ponte bridge aereo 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 aircraft pistola gun pistola gun condanna frase sentence condanna frase sentence cura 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 cure accettare accept accettare accept cieco blind cieco blind blind bagnato wet bagnato wet bagnato wet giro tour giro tour allarme alarm alarm allarme alarm ponte bridge ponte ponte bridge argento silver argento silver diario bagnato diario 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 roccia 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 talento talent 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 sbaglio, mistake, sbaglio, mistake, guerra, war, guerra, war, dritto, straight, dritto, straight, stupido, stupid, stupido, stupid, pratica, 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 sviluppare, develop, sviluppare, develop, argento, argento, silver, diario, diario, diary, roccia, roccia, rock, talento, talent, sbaglio, sbaglio, mistake, guerra, guerra, war, dritto, dritto, straight, stupido, stupido, stupid, pratica, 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 sviluppare, sviluppare, develop, argento, argento, silver, diario, diary, diario, diary, roccia, rock, rock, roccia, rock, talent, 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 sbaglio, mistake, sbaglio, mistake, guerra, war, guerra, war, war, dritto, straight, dritto, straight, stupido, stupid, stupido, stupid, pratica, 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 sviluppare, develop, sviluppare, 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 svilupp seguire. follow. essere d'accordo. agree. essere d'accordo. agree. momento. moment. momento. moment. viaggio. travel. viaggio. travel. ritorno. return. ritorno. return. doppio. double. doppio. double. recinto. fence. recinto. fence. cartone animato. cartoon. cartone animato. cartoon. grande. large. grande. large. vivo. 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 alive. seguire. seguire. follow. essere d'accordo. essere d'accordo. agree. momento. momento. moment. viaggio. viaggio. travel. ritorno. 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 return. doppio. doppio. double. recinto. recinto. cartone animato. cartone animato. cartone animato. cartone animato. cartoon. grande. grande. large. large. vivo. alive. vivo. alive. vivo. alive. seguire. follow. seguire. follow. seguire. follow. ritorno. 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 return. ritorno. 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 r Cartoon Grande Large Grande Large Lana Wool Lana Wool Rotolo Roll Rotolo Roll Rilassare Relax Rilassare Relax O Either O Either Stomaco Stomach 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 Abbastanza Enough Abbastanza Enough Già Already Già Already Selvaggio Wild Selvaggio Wild Candela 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 Candle Elementare Elementary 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 Lana Lana Wool Rotolo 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 Roll Rilassare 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 O O Either Stomaco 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 Stomach Abbastanza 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 Già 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 Already Selvaggio, selvaggio Wild, candela, candela Candle, elementare, elementare Elementary Lana Wool Rotolo Roll Rotolo Roll Rilassare Relax Rilassare Relax O Either O Either Stomaco Stomach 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 Abbastanza Enough Abbastanza Enough Già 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 Already Selvaggio Wild Selvaggio Wild Candela Candela Candle Candela Candela Candle Candela mente, mind, pisello, p, pisello, p, a voce alta, aloud, a voce alta, aloud, clinica, clinic, clinica, clinic, vela, sail, vela, sail, lavoro, job, lavoro, job, sfondo, background, sfondo, background, amicizia, friendship, amicizia, friendship, chiaro, clear, chiaro, clear, obbiettivo, obbiettivo, go, mente, mente, mind, pisello, pisello, p, a voce alta, a voce alta, aloud, clinica, clinica, clinic, vela, vela, sail, lavoro, lavoro, job, sfondo, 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 background, amicizia, amicizia, friendship, chiaro, chiaro, clear, obbiettivo, go, obbiettivo, go, mente, mind, mente, mind, pisello, p, pisello, p, a voce alta, aloud, a voce alta, aloud, a voce alta, aloud, clinica, clinic, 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 vela, sail, vela, sail, Lavoro Job Lavoro Job Sfondo Background Sfondo Background Amicizia Friendship Amicizia Friendship Chiaro Clear Chiaro Clear Campo Field Campo Field Fragola Strawberry Strawberry Intelligente Smart Intelligente Smart Falegname Carpenter Falegname Carpenter Caccia Hunt Caccia Hunt Allievo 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 Pupo Far cadere Drop Far cadere Drop Menzogna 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 Lie Gentile Polite Gentile Polite Avanti Ahead Avanti Ahead Campo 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 Field Fragola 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 Intelligente Intelligente Smart Smart Falegname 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 Carpenter Caccia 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 Allievo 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 Pupo Far cadere Far cadere Drop Menzogna Menzogna Lie Gentile Gentile Polite Avanti Avanti Ahead Campo Field Campo Field Fragola Strawberry Fragola Strawberry Intelligente Smart Smart Intelligente Smart Falegname Carpenter Falegname Carpenter Caccia Hunt Caccia Hunt Dialed Allievo Allievo Pupo Mutate Allievo Far cadere Pupo Truic Far cadere Pupo Pupo Truic Fu Parcadere Pupo Drup gentile polite gentile polite avanti ahead avanti ahead adolescente teenager adolescente teenager inattivo idle inattivo idle masticare chew masticare chew insetto insect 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 orgoglio pride orgoglio pride importa matter importa matter ladro thief ladro thief perdere lose perdere lose invito invito invitation invito invitation sorpresa surprise sorpresa surprise adolescente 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 teenager teenager inattivo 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 idle masticare Masticare. Chew. Insetto. Insetto. Insect. Orgoglio. Orgoglio. Pride. Importa. Importa. Matter. Ladro. Ladro. Thief. Perdere. Perdere. Lose. Invito. Invito. Invitation. Sorpresa. Sorpresa. Adolescente. Teenager. Adolescente. Teenager. Inattivo. Idol. Inattivo. Idol. Masticare. Chew. Masticare. Chew. Insetto. Insect. Insetto. Insect. Orgoglio. Pride. Orgoglio. Pride. Importa. Importa. Matter. Ladro. Thief. Ladro. Thief. Perdere. Lose. Perdere. Lose. Invito. Invitation. Invito. Invitation. Sorpresa. Surprise. Sorpresa. Surprise. Stanco. Tired. Tired. Stanco. Tired. Gesto. Gesture. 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 Riva. Shore. Riva. Shore. Ago. Ago. Needle. Ago. Needle. Strano. Strange. Strano. Strange. Lotto. Lot. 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 Tempio. Tempio. Temple. Tempio. Temple. Battere. Knock. Battere. Knock. Diapositiva. Slide. Diapositiva. Slide. Nipote. Nephew. Nipote. Nephew. Stanco. Stanco. Tired. Gesto. Gesto. Gesture. Riva. Riva. Shore. Ago. Ago. Needle. Needle. Strano. Strano. Strange. Lotto. Lotto. Lot. Tempio. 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 Battere. Battere. Knock. Diapositiva. Diapositiva. Slide. Nipote. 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 Nephew. Stanco. Stanco. Tired. Stanco. Tired. Gesto. Gesture. Gesto. Gesture. Riva. Shore. Riva. Shore. Sure. Ago. Ago. Needle. Ago. Needle. Strano. Strange. Strange. Lotto. Lot. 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 Tempio. Temple. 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 Battere. Knock. Battere. Knock. Diapositiva. Slide. Diapositiva. slide nipote nephew nipote nephew gioia joy gioia joy pezzo peace pezzo peace aderire join aderire join prestare mend prestare mend catena chain catena chain capo boss capo boss tra among tra among nessuno nobody nessuno nobody media average media average sapone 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 soap gioia gioia joy pezzo pezzo peace aderire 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 Boss. Tra. Tra. Among. Nessuno. Nessuno. Nobody. Media. Media. Average. Sapone. Sapone. Soap. Gioia. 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 Pezzo. Peace. Pezzo. Peace. Aderire. Join. Aderire. Join. Prestare. Lend. Prestare. Lend. Catena. Chain. Catena. Chain. Capo. Boss. Capo. Boss. Tra. Among. Among. Tra. Among. Nessuno. Nobody. Nessuno. Nobody. Media. Average. Media. Average. Sapone. Soap. Sapone. Soap. La zona. Area. La zona. Area. Splendere. Shine. Splendere. Shine. Significare. Significare. Mean. Significare. Mean. Dispessore. Thick. Dispessore. Thick. Cervello. Brain. Cervello. Brain. Giornale. Giornale. Newspaper. Giornale. Newspaper. Colpire. Hit. Colpire. Hit. Intelligente. Clever. Intelligente. Clever. Tosse. Cough. Cough. Nebbia. Fog. Nebbia. Fog. La zona. La zona. Area. Splendere. Splendere. Shine. Significare. Significare. Mean. Dispessore. Dispessore. Thick. Cervello. Cervello. Brain. Giornale. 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 Newspaper. Colpire. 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 Hit. Intelligente. Intelligente. Clever. Tosse. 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 Cough. Nebbia. Nebbia. Fog. La zona. Area. La zona. Area. Splendere. Splendere. Shine. Splendere. Shine. Significare. Mean. Significare. Mean. Dispessore. Dispessore. Thick. Thick. Cervello. Brain. Cervello. Brain. Giornale. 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 Newspaper. Giornale. Colpire. Hit. Colpire. Hit. Intelligente. Clever. Intelligente. Clever. Tosse. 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 Cough. Nebbia. Fog. Nebbia. Fog. Montagna. Montagna. Mountain. Montagna. Mountain. Sangue. Blood. Sangue. Blood. Secolo. Secolo. Century. Secolo. Century. Energia. Power. Energia. Power. Angelo. Angel. Angelo. Angel. Polo. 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 Voce. Voice. Voce. Voice. Moneta. Moneta. Coin. Moneta. Coin. Futuro. Future. Futuro. Future. Desiderio. Wish. Desiderio. Wish. Montagna. Montagna. Mountain. Sangue. Sangue. Blood. Secolo. Secolo. Century. Energia. Energia. Power. Angelo. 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 Polo. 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 Voce. Voce. Voice. Moneta. Moneta. Coin. Futuro. Futuro. Future. Desiderio. Desiderio. Wish. Montagna. Mountain. Montagna. Mountain. Sangue. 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 Blood. Secolo. Century. Secolo. Century. Energia. Power. Energia. Power. Angelo. Angelo. Angel. Angelo. Polo. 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 Voce. Voice. Voce. Voce. Moneta. Coin. Moneta. Coin. Public. Fun. Desiderio. Wish. Desiderio. Wish. Palestra. gym palestra gym combattimento fight combattimento fight falso false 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 eccellente excellent eccellente excellent esempio example esempio example scalata climb scalata climb enorme huge enorme huge sollevamento lift sollevamento lift collina hill collina hill esaminare examine esaminare examen palestra palestra gym combattimento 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 false eccellente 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 excelente esempio esempio Example. Scalata. Scalata. Climb. Enorme. Enorme. Huge. Sollevamento. Sollevamento. Lift. Collina. Collina. Hill. Esaminare. Esaminare. Examine. Palestra. Gym. Palestra. Gym. Combattimento. Fight. Combattimento. Fight. Falso. False. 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 Eccellente. Excellent. Esempio. Example. Esempio. Example. Scalata. Climb. Scalata. Climb. Enorme. Huge. Enorme. Huge. Sollevamento. Lift. Sollevamento. Lift. Collina. Hill. Collina. Hill. Esaminare. Examine. Esaminare. Examine. Noioso. Dull. Noioso. Dull. Arco. Bow. Arco. Bow. Abbiare. Abbiare. Bark. Abbiare. Bark. Antico. Ancient. Antico. Ancient. Giudice. Judge. Giudice. Judge. Trigione. Prison. Trigione. Prison. Particolarmente. Especially. Particolarmente. Especially. Campione. Sample. Campione. Sample. Inferno. Hell. Inferno. Hell. Cipolla. Onion. Cipolla. Onion. Noioso. Noioso. Dull. Arco. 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 Bell. Abbiare. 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 Bark. Antico. Antico. Ancient. Giudice. Giudice. Judice. Trigione. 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 Prison. Particolarmente. Particolarmente. Especially. Campione. Campione. Sample. Inferno. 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 Hell. Cipolla. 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 Onion. Noioso. Noso. Doh. Noioso. Doh. Arco. Arco. Whore. Arco. Arco. Abbaiare. Bark. Abaiare. Bark. antico, ancient, antico, ancient giudice, judge, giudice, judge trigione, prison, prison particolarmente, especially campione, sample inferno, hell cipolla, onion nessuna, none gioventù, youth temperatura temperature, temperature temperature struttura structure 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 campagna campaign campaign altezza height altezza height indice index indice index pilota pilot pilota pilot seme seed seme seed portafoglio wallet portafoglio wallet nessuna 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 indica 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 pilota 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 pilot non nan non GIOVENTØ Youth GIOVENTØ Youth TEMPERATURA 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 STRUTTURA STRUCTURE STRUCTURA STRUCTURE CAMPAGNA CAMPAIGN CAMPAIGN ALTEZZA HEIGHT ALTEZZA HEIGHT INDICE INDEX INDICE INDEX PILOTA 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 PILOT SEME SEED SEME SEED PORTAFOGLIO WALLET PORTAFOGLIO WALLET CERTO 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 BOIL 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 POESIA POEM POESIA POEM MORBID MORBIDO SOFT MORBIDO SOFT SOFFRIRE SUFFER SOFFRIRE SUFFER RECUPERARE RECOVER RECUPERARE RECOVER RECOVER EDUCARE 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 DA SINCE DA SINCE SENZA WITHOUT SINCE WITHOUT ATTACCO ATTACK ATTACCO ATTACK CERTO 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 CERTAIN BOILIRE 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 POESIA POESIA POEM MORBIDO MORBIDO SOFT SOFFRIRE SOFFRIRE SUFFER RECUPERARE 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 EDUCARE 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 EDUCATE DA DA SINCE SINCE SENZA SENZA WITHOUT ATTACCO ATTACCO ATTACK CERTO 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 CERTAIN BOILIRE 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 POESIA POEM POESIA POEM POEM MORBIDO SOFT MORBIDO SOFT SOFRIRE SOFFRIRE SUFFER SUFFER RECUPERARE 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 EDUCARE educate, educare, educate da, since, da, since senza, without, senza, without attacco, attack attacco, attack term, term union, union nozzi, wedding nozzi, wedding vista sight, vista sight sotto, under sotto under fino a, until fino a, until con with con with università, university università, university fresco, fresh fresh, fresh mancanza, lack lack lack, termine, termine term, unione unione, union union unione, union nozzi, nozzi wedding, vista, vista sight, sotto, sotto under, fino a, fino a con, con with, università, università university, fresco, fresco fresh, mancanza, mancanza lack, term term, term union, union nazi, wedding vista, site vista, site sotto, under sotto, under fino a, until fino a, until con, with, con with università, university università, university fresco, fresh fresh, fresco fresh mancanza lack mancanza lack ordinato tidy ordinato tidy metallo metal metallo metal eroe hero eroe hero fissare fix fissare fix aspettarsi expect expect medio medium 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 conveniente convenient conveniente convenient convenient dubio doubt dubio doubt guardia guard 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 dovere oh dovere oh ordinato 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 tidy metallo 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 eroe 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 hero fissare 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 aspettarsi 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 medio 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 medium conveniente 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 dubio dubio doubt guardia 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 Guard. Dovere. Dovere. O. Ordinato. Tidy. Ordinato. Tidy. Metallo. Metal. Metallo. Metallo. Eroi. Hero. Eroi. Hero. Fissare. Fix. Fissare. Fix. Aspettarsi. Expect. Aspettarsi. Expect. Medio. Medium. Medio. Medium. Conveniente. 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 Convenient. Dubio. Doubt. Dubio. Doubt. Guardia. Guard. Guardia. Guard. Dovere. O. Dovere. O. Minore. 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 Locanda. In. Locanda. In. Memoria. Memory. Memoria. Memory. Stipendio. Salary. Stipendio. Salary. Dizionario. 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 Difficile. Tough. Difficile. Tough. Peso. Weight. Weight. Peso. Weight. Valle. Vali. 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 Come. Such. Come. Such. Salire. Rise. Salire. Rise. Salire. Rise. Minore. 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 Minor. Locanda. Locanda. In. Memoria. Memoria. memory. Stipendio. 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 Salary. Dizionario. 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 Dictionary. Difficile. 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 Es. Peso. Tosto. Visitate. F flea. Abilitio. Bally. Peso. Peso. Weight. Vali. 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 Alli. Vali. bally. Come. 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 such salire salire rise minore minor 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 locanda in locanda in memoria memory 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 stipendio salary stipendio salary dizionario dictionary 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 difficile tough difficile tough peso weight peso weight valley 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 come such come such such Salire. Rise. Salire. Rise. Molto diffuso. Widespread. Molto diffuso. Widespread. Far sapere. Inform. Far sapere. Inform. Immagine. Image. Immagine. Image. Electrico. Electric. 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 Curioso. Curious. Curious. Bruciare. Burn. Bruciare. Burn. Paura. Fear. Paura. Fear. Simile. Similar. Similar. Capace. Able. Capace. Able. Basto. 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 Molto diffuso. Molto diffuso. Widespread. Far sapere. Far sapere. Inform. Immagine. Immagine. Image. Elettrico. Elettrico. Electric. Curioso. Curioso. Curious. Bruciare. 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 Burn. Paura. Paura. Fear. Simile. Simile. Similar. Capace. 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 Able. Capace. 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 Capace inform far sapere inform immagine image immagine image elettrico electric electric curioso curious curioso curious bruciare burn bruciare burn paura fear paura fear simile similar simile similar capace able capace able vasto vast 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 obbedire obey obbedire obey meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder meravigliarsi wonder prepare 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 interesse interest effetti vo actual Effettivo Actual Rivista Magazine Rivista Magazine Fisico Physical Fisico Physical Altrove Elsewhere Altrove Elsewhere Obbedire Obbedire Obey Meravigliarsi Meravigliarsi Wonder Foresta Forest Dipartimento Dipartimento Department Preparare Preparare Prepare Interesse Interesse Interest Effettivo Effettivo Actual Rivista Rivista Magazine Fisico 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 Altrove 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 Elsewhere Obbedire Obey Obbedire Obey Meravigliarsi Meravigliarsi Wonder Meravigliarsi Wonder Department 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 advertisers Prepare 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 Interesse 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 Effettivo actual, effettivo, actual rivista, magazine, rivista, magazine fisico, physical, physical altrove, elsewhere hanche, even, sordo ansioso ansioso confortevole fabbrica fabbrica premio prize premio prize forma shape forma shape perciò therefore perciò therefore diffusione spread diffusione spread accent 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 hanche hanche even sordo sordo ansioso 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 confortevole confortevole comfortable fabbrica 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 factory premio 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 forma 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 shape perciò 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 therefore diffusione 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 spread accent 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 hanche even even sordo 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 death ansioso anxious ansioso anxious confortevole comfortable comfortable confortevole comfortable fabbrica factory fabbrica factory premio prize premio prize forma forma shape perciò therefore perciò therefore diffusione spread diffusione spread accent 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 ancora yet ancora yet femmina female femmina female belliccia fur belliccia fur milione million milione million rapido rapid rapido rapid migliore best migliore best castello castle castello castle attivo active attivo active fusione melt fusione melt minuscola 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 tiny ancora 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 yet femmina femmina female belliccia belliccia fer fur milione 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 million rapido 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 rapid migliore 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 best cast castello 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 attivo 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 fusione Fusione Melt Minuscolo Minuscolo Tiny Ancora Yet Ancora Yet Femmina Female Femmina Female Belliccia Fur Belliccia Fur Milione Million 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 Rapido Rapid Rapido Rapid Migliore Best Migliore Best Castello Castle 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 Attivo Attivo Active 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 Fusione Melt Fusione Melt Minuscolo Tiny Minuscolo Tiny Tema Essay Tema Essay Raccogliere Collect Raccogliere Collect Avventura Avventura Adventure Avventura Adventure Po Bit Po Bit Respiro Breathe Respiro Breathe Costa Costa Coast Coast Leggi Mò Leggi Mò Due volte Twice Due volte Twice Fango Mud Fango Mud Gara Race Gara Race Tema Tema Essay Raccogliere Raccogliere Collect Avventura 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 Adventure Po Po Bit Respiro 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 Breathe Costa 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 Cost Leggi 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 Due volte Due volte Due volte Twice Fango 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 Mud Mud Gara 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 Race Tema Essay Tema Essay Tema Essay Raccogliere Collect Raccogliere Collect Raccogliere Avventura Adventure Avventura Adventure Adventure Bit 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 Respiro Breathe Respiro Breathe Respiro Costa Coast Coast Costa Coast Coast Leggi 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 Law Leggi Due volte Twice Due volte Twice Fango Mud Fango Mud Gara Race Gara Race Gara Possible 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 Marzo March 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 Rotaglia Rail rotaia, rail, silenzio, silence, silenzio, silence, evitare, avoid, evitare, avoid, osso, bone, osso, bone, romantico, romantic, romantic, pericolo, danger, pericolo, danger, piegare, fold, piegare, fold, concorso, contest, concorso, contest, possibile, possibile, possible, marzo, marzo, march, rotaia, rotaia, rail, silenzio, silenzio, silence, evitare, evitare, avoid, osso, osso, bone, romantico, romantico, romantic, pericolo, pericolo, danger, piegare, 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 fold, concorso, concorso, contest, possibile, possible, possible, possibile, possible, possible, marzo, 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 rotaia, rail, rotaia, rail, silenzio, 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 silence, silenzio, silence, evitare, avoid, evitare, avoid, osso, bone, osso, bone romantico, romantic, romantico, romantic pericolo, danger, pericolo, danger piegare, fold, piegare, fold concorso, contest, concorso, contest rendersi conto, realize, rendersi conto realize, benedire bless, benedire bless timido shy timido shy ragionare reason ragionare reason technology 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 ciotola bowl ciotola bowl ciotola centrale central centrale central central vario various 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 pelle pelle skin pelle skin skin avvolgere wrap avvolgere wrap rendersi conto rendersi conto benedire rialala benedire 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 TECNOLOGIA TECHNOLOGY CIOTOLA CENTRALA CENTRALA VARIO VARIO VARIOUS PELE SKIN ARVOLGERE ARVOLGERE RENDRSI CONTO RENDRSI CONTO REALIZE BENEDIRE BLESS BENEDIRE BLESS TIMIDO SHY TIMIDO RAGIONARE REASON RAGIONARE REASON TECHNOLOGIA TECHNOLOGY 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 CIOTOLA BOWL CIOTOLA BOWL CENTRAL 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 wrap, avvolgere, wrap, da qualche parte, somewhere, da qualche parte, somewhere, evidenziare, highlight, evidenziare, highlight, cavolo, cabbage, cavolo, cabbage. dividere, divide, dividere, divide, anziché, instead, anziché, instead, sciolto, loose, sciolto, loose, tartaruga, turtle, tartaruga, turtle, annunciare, announce, annunciare, announce, relazione, relationship, relationship, capitolo, chapter, capitolo, chapter, da qualche parte, da qualche parte, somewhere, evidenziare, evidenziare, highlight, cavolo, cavolo, cabbage, dividere, dividere, divide, anziché, anziché, instead, sciolto, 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 loose, tartaruga, tartaruga, turtle, annunciare, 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 announce, relazione, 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 relationship, capitolo, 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 chapter, da qualche parte, somewhere, da qualche parte, da qualche parte, somewhere, evidenziare, highlight, evidenziare, highlight, Cavolo. Cabbage. Cavolo. Cabbage. Dividere. Divide. Dividere. Divide. Anziché. Instead. Anziché. Instead. Sciolto. Loose. Sciolto. Loose. Tartaruga. Turtle. Tartaruga. Turtle. Annunciare. Announce. Annunciare. Announce. Relazione. Relationship. Relazione. Relationship. Capitolo. Chapter. Capitolo. Chapter. Alba. Dawn. Alba. Dawn. Coraggioso. Brave. Coraggioso. Brave. Continua. Continue. Continua. Perdonare. Forgive. Perdonare. Forgive. Pregare. Pray. Pregare. Pray. Raggiungere. Achieve. Raggiungere. Achieve. Compito. Task. Compito. Task. Diminuire. Decrease. Diminuire. Decrease. Scopo. Scope. Scopo. Scope. Regolare. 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 Alba. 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 Dawn. Coraggioso. Coraggioso. Brave. Continua. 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 Perdonare. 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 Forgive. Pregare. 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 Pray. Raggiungere. Raggiungere. Achieve. Compito. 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 Task. Diminuire. Diminuire. Decrease. Scopo. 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 Regolare. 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 Regular. Alba. Dawn. Alba. Dawn. Coraggioso. Coraggioso. Brave. Coraggioso. Brave. Coraggioso. Brave. Continua. Continue. perdonare, forgive pregare, pray raggiungere, achieve compito, task diminuire, decrease scopo, scope regolare, regular vero, true vero, true quasi, hardly, quasi hardly suolo, soil incidente, accident opportunità chance pentola, pot pentola, pot rispetto, respect respect squalo, shark squalo, shark mentre, while mentre while anziano senior anziano anziano vero, vero true through quasi through hardly suolo suolo soio incidente incidente accident opportunità opportunità chance chance pentola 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 pot rispetto rispetto tumore respect squalo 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 sharks quale quale mentre while anziano anziano senior vero? true vero? true quasi hardly quasi hardly suolo soil suolo soil incidente accident incidente accident opportunità chance opportunità chance pentola pot pentola pot rispetto rispetto respect rispetto respect squalo shark squalo shark mentre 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 while anziano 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 senior aumentare raise aumentare raise entro within entro within solito usual solito usual pacco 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 pac cellula cell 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 all all sala all confine border confine border trane except trane except svegliare wake wake svegliare wake ricchezza wealth ricchezza wealth aumentare aumentare raise entro entro vedem solito solito usual pacco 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 cellula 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 sala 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 o confine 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 border trane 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 except svegliare svegliare wake ricchezza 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 wealth aumentare raise aumentare raise entro within within entro within solito usual solito usual pacco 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 pac cellula cell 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 sala o sala o confine border confine border trane except trane except svegliare wake svegliare wake ricchezza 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 wealth tendere tend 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 necessario necessary necessario necessary infatti indeed infatti indeed linguaggio language linguaggio language language sforzo effort sforzo effort proteggere protect proteggere protect operare operate operare operate assistere attend assistere attend costume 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 custom trattare treat trattare treat tendere tendere tend necessario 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 necessary infatti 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 indeed linguaggio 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 language sforzo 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 effort proteggere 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 protect operare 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 operate assistere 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 attend attend costume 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 custom trattare trattare treat tendere tend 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 necessario necessario necessary necessary infatti indeed infatti indeed linguaggio language linguaggio sforzo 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 effort sforzo proteggere protect proteggere protect protect operare operate operare operare operate assistere attend assistere attend attend costume custom costume custom trattare treat treat trattare treat marca brand marca brand tempesta storm tempesta storm produrre produce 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 parente relative parente relative telaio frame telaio frame spezzatura trash spezzatura trash rango rank rango rank celebrare celebrate celebrare celebrate climate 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 ridurre reduce ridurre reduce marca marca brand tempesta tempesta storm storm produrre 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 parente parente relative dellaio telaio telaio frame spezzatura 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 trash rango rango rank celebrare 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 clima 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 climate redurre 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 reduce marca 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 brand brand tempesta storm tempesta storm produrre produce produrre produce parente relative parente relative relative telaio frame telaio frame spezzatura trash spezzatura trash rango rank rango rank celebrare celebrate celebrare celebrate clima climate clima climate ridurre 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 reduce lode praise lode praise comunicare communicate comunicare communicate depresso depresso depressed depresso depressed sveglio awake sveglio awake filo thread filo thread decidere decide decidere decide ingresso input ingresso input ospite host itinerario root itinerario root modello pattern modello pattern lode lode praise praise comunicare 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 depresso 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 depressed sveglio sveglio madero no sveglio ii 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 Decide, ingresso, ingresso. Input, ospite, ospite. Host, itinerario, itinerario. Root, modello, modello. Pattern, lode, praise, lode, praise. Comunicare, communicate, comunicare, communicate. Depresso, depressed, depresso, depressed. Sveglio, awake, sveglio, awake. Filo, thread, filo, thread. Decidere, decide, decidere, decide. Input, ingresso, ingresso. Input, ospite, host. Ospite, host. Itinerario, root, itinerario, root. Modello, pattern, modello. Pattern, orrore. Horror, orrore. Maleducato, rude. Maleducato, rude. Speziato, spicy. Speziato, spicy. Coperchio, lid. Coperchio, lid. Locale, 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 local. Deluso. Disappointed, deluso. Disappointed. Carità, charity. Carità, charity. Spiegare, spiegare. Explain, spiegare. Explain. Discussione. Debate. Discussione. Debate. Impressionare. Impress. Impressionare. Impress. Orrore. Orrore. Horror. Maleducato. Maleducato. Rude. Speziato. Speziato. Spicy. Coperchio. Coperchio. Maled. Locale. Locale. Local. Deluso. Deluso. Disappointed. Carità. Carità. Charity. Spiegare. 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 Discussione. Discussione. Debate. Impressionare. Impressionare. Impress. Orrore. Horror. Horror. Orrore. Horror. Maleducato. Rude. Maleducato. Rude. Speziato. Spicy. Spicy. Speziato. Spicy. Coperchio. Lid. Coperchio. Lid. Locale. Local. Locale. Local. Deluso. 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 Disappointed. Carità. Charity. Carità. Charity. Spiegare. Spiegare. Explain. Spiegare. Explain. Discussione. Debate. Discussione. Debate. Impressionare. Impress. Impressionare. Impress. Multiplicare. Multiply. Multiplicare. Multiply. Risultato. Result. Risultato. Result. Hanima. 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 Allacciare. Fasten. Allacciare. Fasten. Totale. Hole. Totale. Hole. Fornire. Provide. Fornire. Provide. Riparazione. Repair. Riparazione. Repair. Comunità. Community. Comunità. Community. Piatto. Flat. Piatto. Flat. Disco. Record. Disco. Record. Moltiplicare. Moltiplicare. Multiply. Risultato. Risultato. Result. Hanima. Hanima. Soul. Allacciare. Allacciare. Fasten. Totale. Totale. Hall. Hall. Fornire. Fornire. Provide. Riparazione. Riparazione. Repair. Communità. Comunità. Community. Piatto. Piatto. Flat. Disco. Disco. Record. Moltiplicare. Multiply. Moltiplicare. Multiply. Risultato. Result. Risultato. Result. Hanima. Soul. Hanima. Soul. Allacciare. Allacciare. Fasten. Allacciare. Fasten. Totale. Hole. Totale. Hole. Fornire. Provide. Fornire. Provide. Riparazione. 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 Ripar. Comunità. Community. Comunità. Community. Piatto. Flat. Piatto. Flat. Disco. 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 Record. Appartenere. Appartenere. Di valore. Worth. Di valore. Worth. Creare. Creare. Create. Creare. Rimuovere. Remove. Rimuovere. Remove. Anche sì. Though. Anche sì. Though. Completare. Complete. Completare. Complete. Sperimentare. Experiment. Sperimentare. Experiment. Sembrare. Seem. Sembrare. Seem. Confuso. Confuse. Confuso. Confuse. Nominare. Appoint. Appartenere. Appartenere. Di valore. Di valore. Worth. Creare. Creare. Create. Rimuovere. Rimuovere. Remove. Anche sì. Anche sì. Though. Completare. Completare. Complete. Sperimentare. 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 Experiment. Sembrare. Sembrare. Seem. Confuso. Confuso. Confuse. Nominare. Nominare. Appoint. Appartenere. Appartenere. Di valore. Worth. Di valore. Worth. Creare. Create. Creare. Create. Rimuovere. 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 Rimuove. Anche sì. Though. Anche sì. Though. Completare. Complete. Completare. Complete. Complete. Completare. Complete. Experiment, experimentare, experiment, sembrare, seem, sembrare, seem, confuso, confuse, confuso, confuse. Nominare, appoint, nominare, appoint, medico, medical, medico, medical, ritardo, delay, ritardo, delay, prezzo, price, prezzo, price, seppellire, bury, seppellire, bury, esperienza, experience, esperienza, experience, fino, till, fino, till, lamentarsi, complain, lamentarsi, complain, considerare, regard, considerare, regard, Bacchette, chopstick, bacchette, chopstick, esprimere, express, esprimere, express, medico, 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 ritardo, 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 delay, prezzo, prezzo, price, seppellire, seppellire, Berry, bury, esperienza, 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 experience, fino, fino, till, lamentarsi, lamentarsi, Complain, considerare, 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 regard, Bacchette, bacchette, Chopstick, esprimere, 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 Express, medico, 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 ritardo, Delay, ritardo, delay, ritardo, delay, Prezzo, price, prezzo, price, prezzo, price, seppellire, bury, seppellire, bury, M缊meri, esperienza, experiences, experienza, experience, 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 Fino, till, fino, fino, till, Lamentarsi, complain, Lamentarsi, complain Considerare, regard Considerare, regard Bacchette, chopstick Bacchette, chopstick Esprimere Express Esprimere Express Documento Documento Document Azienda Company Company Sebbene Although Sebbene Although Vota Rate Vota Rate Prestito Loan Prestito Loan Cuscino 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 Illo Scambio Exchange Scambio Exchange Ammettere Ammettere Admit Ammettere Admit Flusso Flow Flusso Flow Piuttosto Rather Piuttosto Rather Documento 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 Azienda Azienda Company Sebbene Sebbene Although Although Vota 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 Rate Prestito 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 Loan Cuscino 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 Illo Scambio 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 Exchange Ammettere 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 Admit Flusso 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 Flow Piuttosto Piuttosto Rather Documento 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 Document Azienda Company Azienda Company Sebbene Although Sebbene Although Vota Rate Vota Rate Vota Prestito Loan Prestito Loan Cuscino Illo Cuscino Illo Scambio Exchange Exchange Scambio Exchange Ammettere Admet Ammettere Admet Ammettere Admet Piuttosto Rather Rather Tesoro Treasure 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 Impiegato Clerk Clerk Impiegato Clerk Affare Deal Affare Deal Affare Condividere Share Condividere Share Competere Compete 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 Inganare Deceive Inganare Deceive Servire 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 Complesso Complex complex complesso complex danno harm danno harm trasmissione broadcast trasmissione broadcast tesoro tesoro treasure impiegato impiegato clerk affare affare deal condividere condividere share competere competere compete ingannare ingannare deceive servire servire serv complesso complesso complex danno danno harm trasmissione trasmissione broadcast tesoro treasure tesoro treasure impiegato clerk impiegato clerk clerk affare deal affare deal condividere share condividere condividere servire servire serve complesso, complex, complesso, complex danno, harm, danno, harm trasmissione, broadcast, trasmissione, broadcast eseguire, perform, eseguire, perform capitale, capital, capitale, capital senso, sense, senso, sense scommessa, bet, scommessa, bet si vergogna, ashamed, si vergogna, ashamed complicato, complicated, complicato complicated, marchio, mark, marchio mark, deliberato, deliberate, deliberato deliberate, pari, equal, pari, equal eccitato, excited, eccitato, excited eseguire, eseguire perform, capitale, capitale capital, senso, senso, senso sens, scommessa, scommessa bet, si vergogna, si vergogna ashamed, complicato, complicato complicato complicated, marchio, marchio mark, deliberato, deliberato deliberate, pari, pari pari equal, eccitato, eccitato excited eseguire perform eseguire perform capítulo capitale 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 senso sens sens scommessa bet scommessa bet si vergogna, ashamed complicato, complicated marchio, mark deliberato, deliberate pari, equal eccitato, excited pillola, pill carica, charge carica, charge signore, lord signore, lord conversazione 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 soldato soldier spazio space spazio space mordere bite mordere bite contact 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 foglio sheet foglio sheet stampa press stampa press pill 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 carica carica charge signore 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 lord conversazione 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 soldato soldato soldier soldier spazio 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 sheet, stampa, stampa press, pillola, pill, pillola, pill carica, charge, carica, charge signore, lord, signore, lord conversazione, conversation conversazione, conversation soldato, soldier, soldato spazio, space spazio, space mordere, bite, mordere, bite contacto, contact, contact contact foglio, sheet, foglio, sheet stampa, press, stampa, press amupio, broad, amupio, broad avere successo succeed avere successo succeed capitano captain capitano captain rubare steel rubare steel ala wing ala wing fascino charm fascino charm charm esercito army esercito army tuono thunder tuono thunder diligente diligent diligente diligent salvo chi unless salvo chi unless amupio amupio broad broad avere successo avere successo avere successo succeed capitano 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 captain rubare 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 steel ala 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 wing fascino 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 esercito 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 army tuono tuono thunder diligente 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 salvo chi salvo chi unless amupio broad amupio broad avere successo succeed avere successo succeed capitano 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 rubare steve steve rubare steve steve ala wing ala wing ala fascino charm fascino charm esercito arm esercito esercito army esercito tuono thunder tuono thunder tuono diligen diligente diligen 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 salvo chi unless salvo chi unless scoprire scoprire discover scoprire scoprire promettere promise promettere promise gigante giant gigante giant pigro lazy pigro lazy nervoso nervous nervoso nervous familiare familiar familiare familiar folla crowd folla crowd mobilia furniture mobilia furniture malattia disease malattia disease nido nest nido nest scoprire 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 promettere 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 gigante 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 figro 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 ma nasi nervoso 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 familiare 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 familiar folla folla Folla. Crowd. Mobilia. Mobilia. Furniture. Malattia. Malattia. Disease. Nido. Nido. Nest. Scoprire. Discover. Scoprire. Discover. Promettere. Promise. Promettere. Promise. Gigante. Giant. Gigante. Giant. Figro. Lazy. Figro. Lazy. Nervoso. Nervous. Nervoso. Nervous. Familiare. Familiar. Familiare. Familiar. Folla. Crowd. Folla. Crowd. Mobilia. Furniture. Mobilia. Furniture. Malattia. Disease. Malattia. Disease. Nido. Nest. Nido. Nest. Revisione. Revisione. Review. Revisione. Oceano. Ocean. Oceano. Ocean. Forse. Perhaps. Forse. perhaps isola island isola island diplomato graduate diplomato graduate sindaco mayor sindaco mayor radice radice root radice root moto dumb moto dumb apparire appear appear sabbia sand sabbia sand revisione revisione review oceano oceano ocean forse forse perhaps isola isola island diplomato diplomato graduate sindaco sindaco to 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 graduate graduate sindaco mayor sindaco mayor radice root radice root muto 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 dumb apparire appear appear apparire appear sabbia sabbia sand sabbia sand guayo trouble guayo trouble chiuso shut chiuso shut litigare coral litigare coral addormentato asleep addormentato asleep lavanderia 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 pianeta planet planet sparare shoot sparare shoot superficie surface superficie surface crudo raw crudo raw doccia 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 shower guai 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 trouble chiuso chiuso shut litigare litigare coral coral addormentato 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 lavanderia lavanderia patto pati tryi 國 lina lina dot crudo, crudo raw, doccia, doccia shower guaio, trouble guaio, trouble chiuso, shut chiuso, shut litigare, coral litigare, coral addormentato, asleep addormentato, asleep lavanderia lavanderia pianeta planet pianeta planet sparare shoot sparare shoot superficie surface superficie surface crudo raw crudo raw doccia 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 shower cost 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 netto net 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 palazzo palace palazzo palace palace pubblico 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 contro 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 against contro secondo according to secondo according to parte inferiore bottom parte inferiore bottom debito debito debt debito debito debt colpa fault colpa fault regalo gift gift regalo gift costo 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 cost netto netto net palazzo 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 palace palazzo pubblico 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 public according to parte inferiore parte inferiore parte inferiore bottom debito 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 colpa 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 fault regalo regalo gift gift costo cost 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 netto net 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 palazzo palace palazzo palazzo palace pubblico public pubblico pubblico contro against contro against secondo according to secondo according to parte inferiore bottom parte inferiore bottom debito debt debito debt colpa colpa fault colpa fault colpa fault regalo gift regalo gift regalo informale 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 mitte mild mite mild incolla paste incolla paste scuotere shake scuotere shake bersaglio target bersaglio target adulto adult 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 ramo branch ramo branch desert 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 giusto fair giusto fair grado grade grade infurmale informale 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 Informal. Mite. Mite. Mild. Incolla. Incolla. Paste. Scuotere. Scuotere. Shake. Versaglio. Versaglio. Target. Adulto. Adulto. Adult. Ramo. Ramo. Branch. Deserto. Deserto. Desert. Giusto. Giusto. Fair. Grado. Grado. Grade. Informale. Informal. Informale. Informal. Mite. Mild. Mite. Mild. Incolla. Paste. Incolla. Paste. Scuotere. Shake. Scuotere. Shake. Versaglio. Target. Versaglio. Target. Adulto. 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 Ramo. Branch. Ramo. Branch. Deserto. Desert. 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 Giusto. Fair. Giusto. Fair. Grado. Grade. Grado. Grade. Grado. Grade. Immediato. Instant. Immediato. Instant. Sentiero. Path. Sentiero. Path. Grido. Shout. Grido. Shout. Grido. Shout. Gusto. Taste. Gusto. Taste. Gusto. Taste. Consigliare. Advise. Consigliare. Advise. Calma. Calm. Calm. Calma. Calm. Calm. Diavolo. Devil. Diavolo. Diavolo. Devil. Fallire. Fail. Fallire. Fail. Grammatica. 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 Grammar. Internazionale. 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 Immediato. Immediato. instant sentiero sentiero path grido grido shout gusto gusto taste consigliare consigliare advise calma calm diavolo devil fallire fallire fail grammatica grammatica grammar internazionale internazionale international immediato instant immediato instant sentiero path sentiero path grido shout grido shout gusto taste gusto taste consigliare advise consigliare advise calma calm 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 diavolo devil diavolo devil fallire fail fallire fail fail grammatica grammar grammatica grammar grammar intern international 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 umore mood umore mood pace peace pace peace semplice simple semplice simple imposta tax imposta tax impaurito afraid impaurito afraid annulla cancel annulla cancel favore favor favore favor salutare greed salutare greed introdurre introduce introdurre introdurre movimento movimento motion motion umore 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 mood pace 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 Peace. Semplice. Semplice. Simple. Imposta. Imposta. Tax. Impaurito. Impaurito. Affraid. Annulla. Annulla. Cancel. Favore. Favore. Favor. Salutare. Salutare. Introdurre. Introduce. Movimento. Movimento. Motion. Umore. Mood. Umore. Mood. Pace. Peace. Pace. Peace. Semplice. Simple. Semplice. Simple. Imposta. Tax. Imposta. Tax. Impaurito. Afraid. Impaurito. Afraid. Annulla. Cancel. Annulla. Cancel. Favore. Favor. Favore. Favor. Favor. Salutare. Greed. Salutare. Greed. Introdurre. Introduce. Introdurre. Introduce. Movimento. Motion. Movimento. Motion. Singolo. Single. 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 Cosa. Thing. Cosa. Thing. Cosa. Thing. Bedante. Caregiver. Bedante. Caregiver. Scavare. Dig. Digg. Scavare. Dig. Compagno. Fellow. Fellow. Compagno. Fellow. Drogeria. Grocery. Drogeria. Grocery. Ferro. Iron. Ferro. Iron. Chiodo. Nail. Chiodo. Nail. Piety. Pity. Pity. Lavello. Sink. Lavello. Sink. Singolo. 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 Single. Cosa? Cosa? Bing. Badante. Badante. Caregiver. Scavare. Scavare. Dig. Compagno. Compagno. Fellow. Drogheria. Drogheria. Grocery. Ferro. Ferro. Iron. Chiodo. Chiodo. Nail. Pietà. Pietà. Pity. Lavello. Lavello. Sink. Single. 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 Cosa? Thing. Cosa? Thing. Bedante. Caregiver. Bedante. Caregiver. Scavare. Dig. Scavare. Dig. Compagno. Fellow. Compagno. Fellow. Drogheria. Grocery. Drogheria. Grocery. Ferro. Iron. Ferro. Iron. Chiodo. Nail. Chiodo. Nail. Pietà. Pity. Pietà. Pity. Lavello. Sink. Lavello. Sink. Strumento. Tool. Strumento. Tool. Nello stesso modo. Unlike. Nello stesso modo. Unlike. Soffitto. Ceiling. Soffitto. Ceiling. Dozzina. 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 Dozzin. Finale. Final. Finale. Finale. Final. Terra. Terra. Ground. Terra. Ground. Articolo. Item. Item. Articolo. Item. Item. Stretto. Narrow. Stretto. Narrow. Veleno. Poison. Veleno. Poison. Posto. Site. Site. Posto. Site. Strumento. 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 Tool. Nello stesso modo. Nello stesso modo. Unlike. Soffitto. Soffitto. Ceiling. Dozzina. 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 Dozen. Finale. Finale. Final. Terra. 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 Ground. Ground. Articolo. Articolo. Item. Stretto. Stretto. Narrow. Veleno. Veleno. Poison. Posto. Posto. Site. Strumento. Tool. Strumento. Tool. Nello stesso modo. Alike. Nello stesso modo. Alike. Soffitto. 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 Ceiling. Ceiling. Dozzina. Dozen. Dozzina. Dozen. Finale. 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 Terra. Ground. Terra. Ground. articolo, item stretto, narrow veleno, poison posto, site cerimonia, ceremony droga, drug volo, flight guida, guide nazione, nation popolazione, population situazione, situation situazione, situation commercio, trade commercio, trade divertire, amuse amuse, personaggio, character personaggio, character cerimonia, cerimonia cerimonia droga, droga droga, droga volo volo flight flight guida guida guide nazione nazione nation popolazione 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 situazione situazione situation commercio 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 trade ceremony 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 droga droga nazione, nation, popolazione, population, popolazione, population, situazione, situation, situazione, situation. commercio, trade, commercio, trade, divertire, amuse, divertire, amuse, personaggio, character, personaggio, character, durante, during, durante, during, alluvione, flood, alluvione, flood, abitudine, habit, abitudine, habit, partire, leave, partire, leave, marina militare, navy, marina militare, navy, polvere, powder, polvere, powder, abilità, skill, abilità, skill, uniforme, uniform, uniforme, uniform, angolo, angle, angolo, angolo, angle, farina, flour, farina, flour, durante, durante, alluvione, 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 flood, abitudine, abitudine, habit, partire, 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 leave, marina militare, marina militare, marina militare, navy, polvere, polvere, powder, abilità, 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 skill, uniforme, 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 uniform, angolo, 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 angle, farina, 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 flour, during, during, alluvione, alluvione, flood, alluvione, flood, abitudine, habit, habit, Habit Partire Leave Partire Leave Marina militare Navy Marina militare Navy Polvere Powder Polvere Powder Abilità Skill Abilità Skill Uniforme Uniform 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 Angolo Angle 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 Farina Flower Farina Flower Maniglia Handle Maniglia Handle Lunghezza Length Lunghezza Length Vicino Vicino di casa Neighbor Vicino di casa Neighbor Preferire Prefer Preferire Prefer Schiavo Slave Schiavo Slave Unità Unit Unit Unità Unit Equilibrio Balance Equilibrio Balance Aquila Eagle Aquila Eagle Messa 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 a fuoco Messa a fuoco Focus Accadere Append Accadere Append Maniglia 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 Handle Lunghezza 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 Prefer Prefer Schiavo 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 Slave Unità Unità Unit Equilibrio Equilibrio Balance Aquila Aquila Eagle Messa a fuoco Messa a fuoco Focus Accadere Accadere Append Maniglia Handle Maniglia Handle Lunghezza Length Lunghezza Length Vicino di casa Neighbor Vicino di casa Neighbor Preferire Prefer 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 Schiavo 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 Unità Unit Unità Unit Equilibrio Balance Equilibrio Balance Equila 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 Messa a fuoco Focus messa a fuoco a cadere a pen a cadere a pen livello level livello level ne neither ne neither principale principal principal principle scivolare slip scivolare slip universo universe universo universe barbiere barber barbiere barber traccia clue traccia clue gomito elbow gomito elbow vigore force vigore force paradiso heaven paradiso heaven livello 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 level level ne ne neither principale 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 scivolare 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 slip universo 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 universe barbiere barbiere barber barbiere traccia treaccia camel gomito ingly enslaved large VIGORE FORCE PARADISO PARADISO HEAVEN LIVELLO LEVEL LIVELLO LEVEL NE NEITHER NE PRINCIPALE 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 SCIVOLARE SLIP SCIVOLARE SLIP UNIVERSO UNIVERSE UNIVERSO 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 BARBIERE BARBERE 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 TRACCIA TRACCIA CLUE TRACCIA CLUE GOMITO ELBO GOMITO ELBO VIGORE VIGORE FORCE VIGORE VIGORE FORCE paradiso, heaven, paradiso, heaven, probabile, likely, probabile, likely, cenno, nod, cenno, nod, principio, principle, principio, principle, fumo, smoke, fumo, smoke, superiore, upper, superiore, upper, carbone, coal, carbone, coal, elemento, element, elemento, element, previsione, forecast, previsione, forecast, storia, history, storia, history, elenco, list, elenco, list, probabile, probabile, likely, cenno, cenno, nod, principio, principio, principle, fumo, fumo, smoke, superiore, superiore, upper, carbone, carbone, coal, elemento, elemento, element, previsione, previsione, forecast, storia, storia, history, elenco, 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 list, probabile, likely, probabile, likely, cenno, nod, cenno, nod, cenno, nod, principio, principle, principle, fumo, smoke, fumo, smoke, superiore, upper, superiore, upper, superiore, upper, carbone, coal, carbone, coal, elemento, element, elemento, elemento, element, previsione, forecast, previsione, forecast, previsione, forecast, storia, history, storia, history, storia, history, elenco, list, elenco, list, normale, normal, normale, normal, liscio, smooth, liscio, smooth, irritato, upset, irritato, upset, di base, basic, di base, basic, comune, common, comune, common, altro, else, straniero, foreign, straniero, foreign, buco, hole, buco, hole, ricordare, remind, ricordare, remind, avviso, notice, avviso, notice, normale, normale. Normal, liscio, liscio, smooth, irritato, irritato, upset, di base, di base, basic, comune, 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 common, altro, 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 else, straniero, straniero, foreign, buco, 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 hole, ricordare, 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 remind, avviso, avviso, notice, normale, normal, normale, normal, liscio, smooth, liscio, smooth, irritato, upset, irritato, upset, upset, irritato, upset, di base, basic, di base, basic, di base, basic, comune, common, comune, common, comune, common, altro, else, else, altro, else, straniero, foreign, straniero, foreign, straniero, foreign, buco, hole, buco, hole, ricordare, remind, ricordare, remind, ricordare, remind, avviso, notice, avviso, notice, società, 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 utile, useful, utile, useful, corretta, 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 invidia, envy, invidia, envy, via, forth, via, forth, onore, honor, onore. serratura, lock, serratura, lock, romanzo, novel, romanzo, novel, ruolo, role, ruolo, role, speciale, special, speciale. società, società, utile, utile, useful, corretta, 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 invidia, invidia, envy, via, via, forth, onore, onore, honor, serratura, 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 lock, romanzo, romanzo, novel, ruolo, ruolo, role, speciale, speciale, special, società, society, società, society, utile, useful, utile, useful, corretta, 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 invidia, envy, invidia, envy, via, forth, via, fourth, onore, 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 honor, serratura, lock, serratura, lock, romanzo, novel, romanzo, novel, romanzo, novel, ruolo, role, ruolo, role, speciale, special, special, vittoria, victory, vittoria, vittoria, victory, vittoria, victory, accanto, beside, accanto, beside, cotone, cotton, cotone, cotton, error, error, errore, error, fortuna, fortuna, fortune, fortuna, fortune, lupolo, hop, lupolo, hop, noce, nut, noce, nut, noce, nut, riga, row, riga, row, riga, row, passo, step, passo, step, villaggio, villaggio, village, villaggio, village, villaggio, village, vittoria, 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 victory, accanto, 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 beside, cotone, cotone, Cotton. Errore. Errore. Error. Fortuna. Fortuna. Fortune. Luppolo. Luppolo. Hop. Noce. Noce. Nut. Riga. Riga. Row. Passo. Passo. Step. Villaggio. Villaggio. Village. Vittoria. Victory. Victory. Vittoria. Victory. Accanto. Beside. Accanto. Beside. Cotone. Cotton. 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 Errore. Error. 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 Fortuna. Fortune. Fortuna. Fortune. Lupolo. Hop. Lupolo. Hop. Noce. Nut. Noce. Nut. Riga. Riga. Row. Riga. Row. Passo. Step. Passo. Step. Villaggio. Village. Villaggio. Village. Al di là. Beyond. Al di là. Beyond. Coppia. Couple. Coppia. Couple. Evento. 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 Event. Congelare. Freeze. Congelare. Freeze. Però. However. Però. However. Maschio. Maschio. Male. Maschio. Male. Offrire. Offer. Offer. Offrire. Offer. Strofinare. Rub. Strofinare. Rub. Conto. Bill. Conto. Bill. Coraggio. Coraggio. Courage. Coraggio. Courage. Al di là. Al di là. Beyond. Coppia. Coppia. Couple. Evento. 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 Event. Congelare. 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 Freeze. Però. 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 However. Maschio. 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 Mail. Offrire. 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 Offer. Strofinare. Strofinare. Rub. Conto. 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 Bill. Coraggio. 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 Courage. Al di là. Beyond. Al di là. Beyond. Coppia. Couple. Coppia. Couple. Couple. Evento. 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 Congelare. Freeze. Congelare. Congelare. Freeze. Però. However. Però, however Maschio, male Maschio, male Offrire, offer Strofinare, rub Strofinare, rub Conto, bill Conto, bill Coraggio, courage Coraggio, courage Eccitare, excite Eccitare, excite Guadagno, gain Guadagno, gain Immaginare, imagine Immaginare, imagine Maniera, manner Maniera, manner Ordine, order Ordine, order Sicuro Safe Sicuro Safe Sciopero Strike Sciopero Strike Grano Wheat Grano Wheat Raccolto Crop Raccolto Crop Esercizio Exercise Esercizio Exercise Eccitare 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 Excite Guadagno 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 Gain Immaginare Immaginare Imagine Immaginare Maniera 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 Manier Ordine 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 Order Sicuro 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 Safe Sciopero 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 Strike Grano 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 Wheat Raccolto Raccolto Crop Esercizio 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 Eccitare Exercizio Eccitare Excite Excite Eccite Guadagno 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 Gain Guadagno Guadagno Imajinare Imagine Imagine, immaginare, imagine, maniera, manner, maniera, manner, ordine, order, ordine, order, sicuro, safe, sicuro. Safe, sciopero, strike, sciopero, strike, grano, wheat, grano, wheat. Raccolto, crop, raccolto, crop. Esercizio, exercise, esercizio, exercise. Di vario, gap, di vario, gap. Importante, important, importante, important. Sposare, marry, sposare, marry. Proprio, own, proprio. Own, salvare, save. Salvare, save. Soggetto, subject. Soggetto, subject. Ogni volta, whenever. Ogni volta, whenever. Soffio, low. Soffio, low. Tesouro, darling. Tesouro, darling. Esistere, exist. Esistere, exist. Divario, divario, divario. Gap, importante, importante. Important. Sposare, sposare. Marry, proprio, proprio. Own, salvare, salvare. Save, soggetto, soggetto. Subject, ogni volta, ogni volta. Whenever. Soffio, soffio. Low. Tesouro, tesouro. Darling, esistere, esistere. Exist. Divario, gap. Divario, gap. Importante, important, importante. Sposare, marry, sposare, marry. Proprio, own. Proprio, own. Salvare, save. Salvare, save. Soggetto, subject. Subject, soggetto. Subject. Ogni volta. Whenever. Ogni volta. Whenever. Soffio. Low. Soffio. Low. Tesouro. Darling. Tesouro. Darling. Esistere. Exist. Esistere. Exist. Incontro. Match. Incontro. Match. Dolore. Pain. Dolore. Pain. Segreto. Secret. Segreto. Secret. Somma. Some. Somma. Some. Sì. Weather. Sì. Weather. Bomba. Bomb. Bomba. Bomb. Morto. Dead. Morto. Dead. Fatto. Fatto. Backed. Fatto. Backed. Indipendente. Independent. Indipendente. Independent. Pasto. Meal. Pasto. Meal. Incontro. Incontro. Match. Dolore. Dolore. Pain. Segreto. Segreto. Secret. Somma. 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 Sì. Sì. Weather. Bomba. Bomba. Bomb. Morto. Morto. Dead. Fatto. Fatto. Fact. Indipendente. Indipendente. Independent. Pasto. Pasto. Meal. Incontro. Match. Incontro. Match. Dolore. Pain. Dolore. Pain. Segreto. Secret. Segreto. Secret. Somma. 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 Sigh. Weather. Sigh. Weather. Bomba. Bomb. Bomba. Bomb. morto, dead, morto, dead fatto, backed, fatto, backed indipendente, independent, indipendente independent, pasto, meal, pasto meal, perdona, pardon, perdona pardon, parecchi, several, parecchi, several coda, tail, coda, tail saggezza, wisdom, saggezza, wisdom ácido, acid, ácido, acid causa, cause, causa, cause dependere, depend depend, dipendere, depend busta, envelope, busta envelope, colpevole, guilty colpevole, guilty conferenza, matcher, conferenza, matcher perdona, perdona pardon, parecchi, parecchi several, coda, coda tail, saggezza, saggezza wisdom, ácido acido acido acid, causa, causa acid, causa, causa cause, dipendere, dipendere depend, busta, busta envelope, envelope, colpevole, colpevole guilty, conferenza, conferenza lecture perdona pardon perdona pardon parecchi several parecchi several coda tail coda tail saggezza wisdom saggezza wisdom system acido acid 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 causa cause causa cause dipendere depend dipend dipendere depend depend Busta. Envelope. Busta. Envelope. Colpevole. Guilty. Colpevole. Guilty. Conferenza. Lecture. Conferenza. Lecture. Primestre. Quarter. Primestre. Quarter. Sincero. Sincere. Sincero. Sincere. Ammirare. Admire. Ammirare. Admire. Sfida. Challenge. Sfida. Challenge. Descrivere. Describe. Describe. Ambiente. Environment. Ambiente. Environment. Appendere. Hang. Appendere. Hang. Libertà. Liberty. Libertà. Liberty. Superare. Overcome. Superare. Overcome. Raramente. Rarely. Raramente. Rarely. Trimestre. Trimestre. Quarter. Sincero. Sincero. Sincere. Ammirare. Ammirare. Admire. Sfida. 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 Descrivere. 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 Ambiente. Ambiente. Ambiente.esif Excuse. Environment. Appendere. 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 Hang. Libertà. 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 Liberty, superare, superare, overcome, raramente, raramente, rarely, trimestre, quarter, trimestre, quarter, sincero, sincere, sincero, sincere, ammirare, admire, admire, sfida, challenge, sfida, challenge, descrivere, describe, descrivere, describe, ambiente, environment, ambiente, environment, appendere, hang, appendere, hang, libertà, liberty, libertà, liberty, superare, overcome, superare, overcome, raramente, rarely, raramente, rarely, leggero, slight, leggero, slight, tradizione, tradition, tradizione, tradition, vantaggio, advantage, vantaggio, advantage, vantaggio, advantage, cittadino, citizen, cittadino, citizen, exact, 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 porto, arbor, porto, arbor, logico, magico, logico, magico, palido, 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 palo, ricevere, receive, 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 ricevere, receive, receive, sociale, social, sociale, sociale, social, leggero, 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 slight, tradizione, tradition, vantaggio, vantaggio, advantage, cittadino, cittadino, citizen, esatto, esatto, exact, porto, porto, arbor, logico, logico, magico, pallido, pallido, pale, ricevere, ricevere, receive, sociale, sociale, social, leggero, slight, leggero, slight, tradizione, tradition, tradizione, tradition, vantaggio, advantage, vantaggio, advantage, cittadino, citizen, cittadino, citizen, esatto, exact, esatto, exact, porto, arbor, porto, arbor, logico, magico, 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 pallido, pale, pallido, pale, ricevere, receive, ricevere, receive, receive, sociale, social, sociale, sociale, social, mezzi di trasporto, transportation, mezzi di trasporto, transportation, permettere, allow, permettere, allow, permettere, allow, confrontare, compare, confrontare, compare, compare, dedicare, devote, dedicare, devote, devote, estensione, extend, extent, estensione, extend, extent, tacco, eel, tacco, eel, polmone, lung, polmone, lung, paziente, patient, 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 regione, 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 solve, risolvere, solve. mezzi di trasporto, mezzi di trasporto. transportation, permettere, permettere. allow, confrontare, confrontare. compare, dedicare, dedicare. devote, estensione, estensione. extent, tacco, tacco. pulmone, pulmone. lung, paziente, paziente. patient, regione, regione. region, risolvere, risolvere. solve, mezzi di trasporto, transportation. mezzi di trasporto, transportation. permettere, allow, permettere. allow, permettere. allow, confrontare. compare, confrontare. compare. dedicare, devote. dedicare, devote. estensione, extent. estensione, extent. tacco, eel. tackle, eel. pulmone, lung. lung, pulmone. lung. paziente. patient. patient. paziente. patient. regione. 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 risolvere. solve. risolvere. solve. risolvere. fiducia. trust. fiducia. trust. quantità. amount. quantità. amount. comporre. compose. comporre. comporre. compose. diverso. different. diverso. different. tariffa. fair. tariffa. fair. altamente. highly. altamente. highly. gestire. manage. manage. gestire. manage. perfezionare. perfect. perfezionare. perfect. rimpiangere. regret. rimpiangere. regret. dolorante. sore. dolorante. sore. fiducia. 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 trust. quantità. quantità. amount. comporre. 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 diverso. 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 different. tariffa. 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 fair. altamente. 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 highly. gestire. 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 manage. perfezionare. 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 perfect. rimpiangere. rimpiangere. regret. dolorante. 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 sore. fiducia. trust. fiducia. trust. quantità. amount. quantità. amount. comitare. comport. comitare. compose. comitare. compose. comitare. diverso. different. diverso. different. Tariffa, fair, fair, altamente, highly, altamente, highly, gestire, manage, gestire, manage. Perfezionare, perfect, perfezionare, perfect, rimpiangere, regret, rimpiangere, regret, dolorante, sore, dolorante, sore, antenato. Ancestor, antenato. Ancestor. Concentrarsi. Concentrate. Concentrarsi. Concentrate. Disattivare. Disable. Disable. Febbre. Fever. Febbre. Fever. Assumere. Hire. Assumere. Hire. Massiccio. Massive. Massiccio. Massive. Periodo. Period. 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 Rimanere. Remain. Rimanere. Remain. Ordinare. Sword. Ordinare. Sword. Vano. Bane. Vano. Bane. Antenato. Antenato. Ancestor. Concentrarsi. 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 Concentrate. Disattivare. Disattivare. Disable. Febbre. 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 Fever. Assumere. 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 Periodo. Period. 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 Rimanere. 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 Remain. Ordinare. Ordinare. Sword. Vano. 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 Bane. Bane. Antenato. Ancestor. Antenato. Ancestor. Concentrarsi. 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 Concentrate. Disattivare. Disable. Disattivare. Disattivare. Disable. Febbre. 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 Assumere. Hire. Assumere. Hire. Massiccio. Massive. Massiccio. Massiccio. periodo, periodo, period rimanere, remain, rimanere, remain ordinare, sword, ordinare, sword vano, bane, vano, bane applicare, apply, applicare, apply collegare, connect, collegare, connect scomparire, disappear, scomparire disappear, figura, figure, figura figure, santo, holy, santo, holy medicina, medicine, medicina medicine permesso, permit, permesso, permit rispondere, reply rispondere, reply aspero sour aspero sour valore value valore value applicare applicare apply collegare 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 connect scomparire scomparire disappear figure figura figure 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 santo santo holy medicina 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 medicine permesso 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 Permit. Rispondere. Rispondere. Reply. Aspero. Aspero. Sour. Valore. Valore. Value. Applicare. Apply. Applicare. Apply. Collegare. Connect. Collegare. Connect. Scomparire. Disappear. Scomparire. Disappear. Figura. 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 Santo. Holy. Santo. Holy. Medicina. Medicine. Medicina. Medicine. Permesso. Permit. Permesso. Permit. Rispondere. Reply. Rispondere. Reply. Aspro. Sour. Aspro. Sour. Valore. Value. Valore. Value. Discutere. Argue. Discutere. Argue. Tenere conto. Consider. Tenere conto. Consider. Disastro. Disaster. Disastro. Disaster. Affettuoso. Affettuoso. Fond. Affettuoso. Fond. Importare. Import. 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 Citare. mention. Citare. mention. Piacere Piacere Rapporto Personale Variare Variare Discutere Argue Tenere conto Disastro Disastro Disaster Affettuoso Affettuoso Importare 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 Import Citare Citare Mention Piacere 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 Staff Variare Variare Vari Discutere Argue Discutere Argue Tenere Tenere conto Consider Tenere conto Consider Disastro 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 Disaster Affettuoso Fond Fond Affettuoso Fond Importare Import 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 Citare Citare Mention Citare Mention Piacere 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 Leisure Rapporto Report Rapporto Report Personale. Staff. Personale. Staff. Variare. Bury. Variare. Bury. Pubblicizzare. Advertise. Pubblicizzare. Advertise. Cliente. Cliente. Client. Distruggere. Destroy. Distruggere. Destroy. Esportare. Export. Esportare. Export. Fretta. Haste. Fretta. Haste. Perdita. Loss. Perdita. Loss. Passeggeri. Passenger. Passeggeri. Passenger. Riforma. Reform. Riforma. Reform. Solido. Solid. Solid. Solido. Solid. Tendenza. Trend. Tendenza. Trend. Pubblicizzare. Pubblicizzare. Advertise. Cliente. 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 Client. Distruggere. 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 Destroy. Esportare. Esportare. Export. Fretta. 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 Haste. Perdita. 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 Loss. Passeggeri. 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 Riforma. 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 Riform. Solido. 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 Solid. Tendenza. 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 Trend. Pubblicizzare. Advertise. Pubblicizzare. Advertise. Cliente. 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 Distruggere. Destroy. Distruggere. Destroy. Destroy. Esportare. Export. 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 Esportare. Export. Fretta. Haste. Fretta. Haste. Perdita. Loss. Passeggeri. Passenger. Passeggeri. Passenger. Riforma. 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 Riform. Solido. Solid. Solid. Tendenza. Tendenza. Trend. Tendenza. Tendenza. Trend. Consistere. Consist. Consistere. Consist. Modulo. Form. Reddito. Income. Reddito. Income. Messaggio. Message. Message. Messaggio. Message. Inquinare. Pollute. Inquinare. Pollute. Rivale. Rival. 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 Palcoscenico. Stage. Palcoscenico. Stage. Violento. Violent. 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 Tentativo. Attempt. Tentativo. Attempt. Contenere. Conten. Contenere. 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 Consistere. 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 Consist. Modulo. Modulo. Form. Reddito. Reddito. Income. Messaggio. Messaggio. Message. Inquinare. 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 Pollute. Rivale. Rivale. Rival. Palcoscenico. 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 Stage. Violento. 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 Violent. Tentativo. Tentativo. Attempt. Attempt. Contenere. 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 Contain. Consistere. Consist. Consist. Consistere. Consist. modulo, form reddito, income messaggio, message inquinare, pollute rivale, rival palcoscenico, stage violent, violent tentativo, attempt contenere, contain contenere, contain formale, formal formale, formal insistere, insist insistere, insist militare, military militare, military gomma da cancellare rubber gomma da cancellare rubber acciaio steel acciaio steel votazione vote votazione vote autore author autore author contrasto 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 desideroso eager desideroso eager avere avere intenzione intend avere intenzione intend formale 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 insistere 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 militare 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 military gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare budget rubber acciaio acciaio steel votazione votazione vote autore autore oltre contrasto contrasto contrast desideroso desideroso eager, avere intenzione intend formale insistere insist insistere insist militare military militare military gomma da cancellare rubber gomma da cancellare rubber acciaio steel votazione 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 autore author autore author contrasto contrast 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 desideroso eager desideroso eager avere intenzione intend avere intenzione intend muscolo muscle muscolo muscle versare pour versare pour programma schedule programma schedule forza strength forza strength vita waste vita vita waste waste baia bay baia bay crimine crime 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 guadagnare earn guadagnare earn earn inoltrare forward inoltrare forward interno interior interno interior muscolo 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 versare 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 pour programma programma schedule forza forza strength vita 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 waste waste baia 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 bay bay crimine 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 guadagnare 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 earn inoltare inoltrare inoltrare forward interno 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 interior muscolo muscolo Muscle. Muscolo. Muscle. Versare. Pour. Versare. Pour. Programma. Schedule. Programma. Schedule. Forza. Strength. Forza. Strength. Vita. Waste. Vita. Waste. Baia. Pei. Baia. Pei. Crimine. Crime. Crime. Guadagnare. Earn. Guadagnare. Earn. Inoltrare. Forward. Inoltrare. Forward. Interno. Interior. Interno. Interior. Mistero. Mystery. Mistero. Mystery. Secretario. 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 Secretary. Fornitura. Supply. Fornitura. Supply. Vagare. Wander. Vagare. Wander. Amaro. Bitter. Amaro. Bitter. Crudele. Cruel. Crudele. Cruel. Modificare. Edit. Modificare. Edit. Spaventare. Spaventare. Frighten. Spaventare. Frighten. Inventare. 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 Invent. Nativo. Native. Native. Nativo. Native. Native. Mistero. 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 Mystery, segretario, segretario, secretary, fornitura, fornitura, supply, vagare, vagare. Wander, amaro, amaro. Bitter, crudele, crudele. Cruel, modificare, modificare. Edit, spaventare, spaventare. Frighten, inventare, inventare. Invent, nativo, nativo. Native, mistero, mystery, mistero, mystery. Secretario, segretario, segretario, secretary. Fornitura, supply, fornitura, supply. Vagare, wander, vagare. Wander. Amaro, bitter. Amaro, bitter. Crudele, cruel. Crudele, cruel. Modificare, edit. Modificare, edit. Spaventare, frighten. Spaventare, frighten. Inventare, invent. Inventare, invent. Invent. Nativo, native. Native, nativo. Native. Progetto, project. Progetto, project. Sezione, section. Sezione. Section. Ingoiare. Swallow. Ingoiare. Swallow. Avvisare. Warn. Avvisare. Warn. Bloccare. Locke. Locke. Bloccare. Locke. Cultura. Culture. Cultura. Culture. Effetto. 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 Carburante. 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 Fuel. Coinvolgere. Involve. Coinvolgere. Involve. Natura. Nature. Natura. Nature. Progetto. Progetto. Project. Sezione. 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 Ingoiare. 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 Swallow. Avvisare. Avvisare. Warn. Bloccare. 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 Locke. Cultura. Cultura. Culture. Effetto. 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 carburante, carburante fuel, coinvolgere, coinvolgere involve, natura, natura nature progetto, progetto, progetto progetto, progetto sezione, section sezione, section ingoigliare, swallow ingoigliare, swallow avvisare, warn avvisare, warn bloccare, lock bloccare, lock cultura, culture cultura, culture effetto, effetto effetto, effetto carburante, fuel carburante, fuel coinvolgere, involve coinvolgere, involve natura, nature natura, nature proprietà, property proprietà property selezionare select selezionare select giurare giurare swear swear giurare swear rifiuto waste rifiuto waste prendere in prestito borrow prendere in prestito borrow la sconfitta defeat la sconfitta defeat eleggere elect eleggere elect funzione function funzione function gioielli jewelry gioielli jewelry orgoglioso proud orgoglioso proud proprietà proprietà property selezionare selezionare select giurare giurare swear rifiuto rifiuto waste prendere in prestito prendere in prestito borrow la sconfitta la sconfitta defeat eleggere eleggere elect funzione funzione function gioielli gioielli jewelry orgoglioso orgoglioso proud proud proprietà property proprietà property selezionare select selezionare select giurare swear giurare swear rifiuto waste rifiuto waste rifiuto prendere in prestito borrow prendere in prestito borrow la sconfitta lo sconfitta la sconfitta befit eleggere elect eleggere eleggere elect funzione function funzione function gioielli jewelry, gioielli, jewelry, orgoglioso, proud, orgoglioso, proud, grave, serious, grave, serious, terribile, terrible, terribile, terrible, arma, weapon, breve, brief, breve, brief, defendre, defend, defend, elettronica, electronics, elettronica, electronics, fondo, fund, fondo, fund, comune, joint, comune, joint, si verificano, occur, si verificano, occur, dimostrare, prove, dimostrare, prove, grave, grave, serious, terribile, terribile, terrible, arma, arma, weapon, breve, breve, brief, difendere, difendere, defend, elettronica, elettronica, electronics, fondo, fondo, fund, comune, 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 joint, si verificano, si verificano, occur, dimostrare, dimostrare, prove, grave, grave, serious, grave, serious, grave, serious, terribile, terrible, terribile, terrible, arma, arma, weapon, arma, arma, weapon, arma, weapon, breve, breve, brief, breve, brief, difendere, defend, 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 elettronica, electronics, electronics, elettronica, electronics, Fondo. Fund. Fund. Comune. Joint. Comune. Joint. Si verificano. Occur. Si verificano. Occur. dimostrare. Prove. Dimostrare. Prove. Ombra. Shade. Ombra. Shade. Gola. Throat. Gola. Throat. Piangere. Weep. Piangere. Weep. impiegare. Employ. Impiegare. Employ. Generale. General. Generale. General. Punire. Punish. Punire. Punish. Per tutto. Throughout. Per tutto. Throughout. Sussurro. Whisper. Sussurro. Whisper. Capacità. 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 Demand. Richiesta. Demand. Ombra. Ombra. Shade. Gola. Gola. Throat. Piangere. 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 Weep. Impiegare. Impiegare. Employ. Generale. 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 General. Punire. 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 Punish. Per tutto. Per tutto. Throughout. Throughout. Sussurro. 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 Whisper. Capacità. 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 Capacity. Richiesta. Richiesta. Demand. Ombra. Shade. Ombra. Shade. Gola. Throat. Gola. Throat. Piangere. Weep. Piangere. Weep. Piangere. Weep. Impiegare. Employ. employ. Generale. General. Generale. General. General. Punire? Punish. Punire? Punish. Pertutto. Throughout. Pertutto. Throughout. Sussurro. Whisper. Sussurro. Whisper. Capacità. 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 Richiesta. Demand. Richiesta. Demand. Incoraggiare. Encourage. Incoraggiare. Encourage. Generazione. Generation. Generazione. Generation. Condurre. Lead. Condurre. Lead. Opinione. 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 Acquista. Purchase. Acquista. Purchase. Vergogna. Shame. Vergogna. Shame. Disposto. Willing. Disposto. Willing. Carriera. Career. Carriera. Negare. Negare. Deny. Negare. Deny. Nemico. Enemy. Nemico. Enemy. Incoraggiare. Incoraggiare. Encourage. Generazione. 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 Generation. Condurre. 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 Lead. Opinione. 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 Acquista. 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 Purchase. Vergogna. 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 Shame. Disposto. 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 Willing. Carriera. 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 Career. Negare. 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 Deny. Nemico. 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 Enemee, incoraggiare, encourage, incoraggiare, encourage, generazione, generation, generazione, generation. Condurre, lead, condurre, lead, opinione, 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 acquista, purchase, acquista, purchase. Vergogna, shame, vergogna, shame. Disposto, willing, disposto, willing. Carriera, career, carriera, career. Negare, deny, negare, deny. Nemico, enemy. Nemico, enemy. Nemico, enemy. Dominico, enemy. No.